andrea ma è aria traffico limitato come no guarda lì poi se mi fai arrivare le multe a casa delle pavitelle paghi il cartello che c'era scritto zona traffico limitato la scuola è stata costruita la scuola è stata costruita la scuola è stata costruita Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti